Madonna ragazzi, mi sto spaccando gli avambracci Oddio Ma quanto c***o spigne Ma c'è la seconda, 130 C'è prova Spigni, non gira sta macchina No, merda, merda Vabbè, io la taglio Never mind Non è andata bene Voilà Finalmente Ci siamo riusciti ragazzi Io non so neanche come si gioca Io ragazzi non ho la patente Ragazzi non mi prendete per il culo, ok? Non fate gli stronzi che mi prendete per il culo, ok? Oh shit Aiuto ragazzi, aiuto Ma io non so guidare Ok, ci siamo Ci siamo, ci siamo Se può fare, se può fare Se può fare, se può fare Madonna quanto è pesante il volante Porca troia Moncastir, moncastir, moncastir Non è successo niente Vabbè distruggiamo un po' di roba Fanculo Lo schermo è allineato perché sono su un 32 noni Ma io non ho capito la storia di Forza Horizon Cioè la storia di Forza Horizon C'è della gente che invade con le macchine Dei luoghi E fanno corse E altre cose Inquinando, distruggendo la fauna locale E rompendo il cazzo alla gente Ma che cazzo devo fare? Ma? Ma che cazzo Oh porco, due il volante Ma che cazzo Shit Ah ma poco fuori pista Oh merda Oh merda Madonna ragazzi Mi sto spaccando gli avambracci Ma è follia Palo Aiuto C'è una Ragazzi non potete capire quanto è forte il volante Ma? Arca puttana Ma che cazzo sta accadendo in sto posto? No no non gira Non gira Madre Orco Due Non gira Ok never mind Piccolo errore boys Non è successo niente Sto male Ah ma quando frino Non mi fa girare con questa macchina come l'altra Ok ok Oh What the fuck Oh merda Il volante Ma? Ma io non sento Marza Marza? Ciao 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 ragazzi Come va? Tutto bene? Io sto giocando Qui sto cercando di entrare Sono con la mia supra al momento Per settare i tasti non funziona con un sacco di cosa È un po' un bordello Eh lo so Il mio problema principale qua Che è il più grosso È che io c'ho Non so come farò se metto le marce manuali Io sto con le marce manuali Eh no E io le voglio mettere pure il fatto che la macchina che c'ho io Che non è una che potrò utilizzare A quanto pare l'hanno modificata per avere dieci rapporti Sì Ed è infattibile perché dovrei fare tutto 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 così E io Fratello sto con quelli dietro Ma a certe volte Boom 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 A 20 all'ora devi scalare qua Ma se ora faccio una curva col freno a mano a questa velocità Che cazzo succede? Porca puttana L'ho sbinata L'ho sbinata L'ho sbinata Facciamo poi un giro per la mappa ad esplorarla Eh certo E quello è quello che è Io voglio fare quello Fratello io voglio fare quello Voglio girarmi la mappa Ho visto che è gigantesca Oh sta macchina è già più tranquilla Ma com'è in prima persona? Oh merda Porca puttana C'è il porcino come va C'è il porcino come va Fratello ma sono fuori strada Vibratuzzo Oddio che portello Madonna che cazzo è in prima persona Porca puttana Oddio No ma con questa no c'è l'ho Aiuto Aiuto Ok Che devo fare un salto? Oddio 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 Cosa vuoi fare per prima cosa? Ma io non voglio selezionare un evento Io voglio girarmi la mappa Ah beh no tu lo devi fare un pochino E poi no C'è seleziona e poi non lo vai a fare Fratello facciamo un giro per tutta la mappa ora Oh lo spin Mamma mia che cazzo ho combinato Col freno a mano Sì ma non puoi andare a Cioè a cambiare marcia a 20 all'ora Ma che cazzo di macchina ho preso? Fratello ha una grafica che è assurda Cioè io sono Boh Sono amazed Così? Devo prendere e saltare? Niente musica perché tanto sentiremmo il gioco Il fatto che mi piacerebbe entrarci e giocarci Porca puttana Porca puttana Io sto battendo alberi che non me ne fotte un cazzo proprio Lo sai Marzo La domanda è dove è il claxon Perché è importante il claxon E dipende dove l'hai messo Le mie braccia Ma guarda questo Mamma mia stavo per fare un chioppo raro Ma c'è il Warthog di Halo? Frate c'è il Warthog di Halo Ma quante cazzo di macchine ci sono entro sto gioco? Oh no frate devo prendere una decappottabile Devo prendere una decappottabile solo per il tettuccio in prima persona Frate ma è fighissimo sto gioco Cioè non è un classico gioco di macchine del cazzo e basta E niente si compra l'MG1 Bella vera Va bene ce l'ho Compro questa Mi piace pure la skin Madonna c'è pure la presentazione coatta Quando la compri La tua dentro è bellissimo Personalizzazione ruote pure Tutto puoi personalizzare Qualsiasi cosa Ma che cazzo dici? Ah le ruote cambiano pure in base a quelle che pre Fuoristrada Aderenza E c'è da neve Ruota della fortuna La provo? E certo che la provo Vai Crazy time Spinato Oh Mustang Boss Frateccio la Mustang Boss Del 69 Sono finite Sono veramente infinite Io mi faccio un secondo giro con sta macchina Ma quanto cazzo spigne? Ma c'è la seconda è 130 Oh mio dio Oh mio dio ma quanto più Oddio È quella sì È tipo la miglior macchina che esiste Oh Oh cazzo Fre la mano Ok Oh merda Stavo quasi a 300 orari Ho cambiato marcia in seconda Fratea 130 questa qui Ma che cazzo è? Ma dov'è la mia Ford Mustang? Ah eccola La Mustang Boss Questa sia obbligatoria tutta nera questa Vorresti farti consegnare quest'auto? Bella questa Eh con questa ti diverti di più perché non è estremamente veloce Madonna però tenella in strada che cazzo è? Vai a fare Madonna Poi Mercedes Lo sapete che io per Mercedes ve lo dico dopo la stream Che bella che è sta macchina Participa all'evento Giocatore singolo La Toyota La Porsche Vai andiamo Fiamo sta gara Così scopriamo com'è C'è bravo A parte così Spigni non gira sta macchina Ma compreso Un polmone Fratea sto facendo asportellate con la gente Mui faccio la pitta porco due a questo Orco due Sta macchina non sterza Sì ma non sterza Ma no Regà c'è qualcosa che non va Non mi sterza la macchina Cioè Fratea non gira Non lo so Credo Però perché non dovrebbe sterzare Una macchina elettrica No fratea Non gira A meno che non giri Che stai a 300 km orari Beh stava a 200 Quello effettivamente è vero Però Porco due Mi sto facendo degli avambracci devastanti Mate Comunque è la macchina che ho preso Che non sterza Vabbè regà Queste li bruciamo ora Oh cazzo Non avevo cambiato marcia Vabbè regà Queste li bruciamo ora Aiuto È impossibile guidare questa macchina Fratea sto a fare una corsa Io Madonna mia Sto usando tutti i guardrail Che schifo che sto a fare Aiuto Guardrail Vabbè regà Queste li bruciamo ora Dai ma c'è uno davanti Che non si leva dal cazzo No merda Merda Vabbè io la taglio Never mind Non è andata bene Vabbè regà Queste li bruciamo ora La chat mi sta prendendo in giro Marza Non mi prendete in giro Mamma mia Malissimo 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 Vabbè regà Queste li bruciamo ora Non è andata proprio Vincitore Just Ron Fratea Ma ero contro Ron Ma porco due Mi sono incollato uno Mi sono incollato uno Vabbè Mi sto concentrando tantissimo Ma porco Due che errore che ho fatto No Ho premuto freno e acceleratore assieme Fratea Ho fatto un disastro No No Non andare fuori strada ora Non ci credo Non ci credo Non ci credo No Ma quanto spin Ma sta macchina Non posso premere tutto l'acceleratore a tavoletta Non ci credo Ho trollato tantissimo Insomma Checkpoint mancato Ma come checkpoint mancato Devo fare un po' di pratica È difficilissimo Mi dare a ste velocità Cioè guarda qua Oh No no È veramente indegna Veramente indegna La macchina di Batman Sta roba Ma che è È per la prima volta Che mi possono prendere Per il culo E si stanno sfugando No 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 Sto prendendo la macchina Sto prendendo la macchina Sto prendendo la macchina Mi mette in mezzo Criminale Perfetto Ho fatto una criminalata Che cosa è successa la macchina Perché è incontrollabile Ho missato il checkpoint Io sto andando bene Io sto andando bene Sto recuperando posizioni Sono quinto La lavoriamo Questa la lavoriamo La spingiamo La spingiamo ora Sono quarto C'è il gruppo davanti È il momento Taglio dentro Freno Scalo Scalo Do gas Mamma mia Come entro Mamma mia Levatevi tutti dal cazzo Oh mio dio Come sto andando Una bomba Ok Ora non la devo sbagliare Ok Tengo Tengo l'acceleratore Freno Scalo Scalo Accelero Ci sono Oddio Oddio Scalato troppo Scalato troppo Terapo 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 L'ultima curva L'ultima curva Chi cazzo sono Raikkonen Porco 2 Contro Schumacher Vaffanculo Vaffanculo Non ci credo Non ci credo Dai Non ci credo Che era Hacking Vaffanculo Vaffanculo Non ci credo Non ci credo Non ci credo All'ultima curva No E sappiate che questa è la prima volta Che metto le mani A un volante E dei pedali È la prima volta Che lo faccio in vita mia Che lo faccio in vita mia Grazie a tutti.